Hakuna Matata ragazzi, prima di iniziare questo video, forse già l'avevate visto, ma non è questo il problema, abbiamo dovuto ricaricare tutti quanti lo stesso video nuovamente su tutti i nostri canali, perché ci è stato chiesto gentilmente da dei genitori di una ragazza che era stata ripresa in chat roulette di togliere quel pezzo della ragazza. Allora, quindi noi l'abbiamo fatto perché non vogliamo assolutamente problemi, noi vi vogliamo far divertire e quindi l'abbiamo tolto e l'abbiamo rimessa, l'abbiamo rimessa ma l'abbiamo rimessa con dei pezzi extra, quindi ci sono dei contenuti che non avete visto, quindi diciamo che è anche una versione estesa, buttiamola là, quindi giriamo la medaglia, c'è una faccia brutta, una faccia bella, già che ci stavamo abbiamo uppato qualcosa di più. Quindi ragazzi, vi ricordiamo di passare sui nostri canali, lasciate un bel pollicione in su, commentate, condividete e buona visione sui pezzi nuovi, non ve ne pentirete. Ciao ciao! Show di capezzolo! Tutti e due! No, vai vai! No, no, mi vergogno! Vai vai vai! Ecco! What the? Ah! Ah! A Pio gli fate una bellissima... Mega! Come on! Ok, sei giorni dopo. È la prima volta che ci stavo zitti, io provavo, quindi... Ah, buona matata ragazzi! Ben ritrovati in questo fantastico video! Voi direte, ma che minchia succede su questo canale? Perfetto! Un'ottima domanda! Cosa? Siamo qui a girare una chaturlette fantastica per voi! Ci sono io che sono Cicciochemer89, c'è MK, c'è Nubba, c'è il nostro Dexter, c'è il nostro Pio3D, un bacetto sul capezzolo destro, poi c'è l'ambrogio, c'è lo Slender, c'è mia cugina, stavo dicendo una mia cugina, e c'è la ragazza, c'è la ragazza, c'è la ragazza e c'è la ragazza oggi di Slender. E c'è la ragazza non ragazza oggi di Slender. trovare, non ve ne pentirete, quindi voglio proprio vedere come va. Allora, iniziamo subito questa gattura e siamo pronti? Sì, bravo! Signorina, signorina, c'è un decapezzolo. Ciao! Sì, bravo! Questa è la passata, quella a passare su... Ah! Sì, bravo! Linguabrio! Esatto! No! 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 Sì, bravo! Sì, bravo! Come on! Eeeh! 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 Bravo! Bravo! Ok! Bravo! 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 Fai il del Pelo Azzurro! Vivo! Mostra la cioca! Mostrasse pelos! Mostrasse pelos! Mostrasse pelos! Vai, pelos! Mostrasse pelos! Pelosse de sotto! Ombre de mierda! Mostrasse! Guantalamera! Vabbè! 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 Morocco! Sì! Oh! No, ferma! Si chiama Morocco! Vole Rocco questa! Sì! Show de capezzo! Show! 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 Show de capezzo! Sì! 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 Oh merda! Sì! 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 Mi dai! Sì! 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 Che ne sa lui? C'ha scritto I am a Gay! I am gay! He is gay! Ma guarda quello con la guitarra! Ma c'è cazzo ogni tanto qualcuno! Monella! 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 Borcellino! Non potete rifiutare il nostro uccello! Non potete! Monelle! Lui vuole andare ai paesi baltici per imediare un po' di monelle! Hai capito? Vergogna! Cosa c'ha questo? Sto cazzo! Sto cazzo! Cosa cazzo? Cosa cazzo? I love you! Ok baby! Suck my big bowl, please! Allora, sentite! Show dei capezzolo, please! Please! Box! Uno alla volta! One box! You! Your tits! Your pussy! No! No! Che cazzo cazzo! La chiappa destra! No! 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 Il pollo! È il pollo di Sadana! Possiamo sacrificare il dinosaurio dietro a Sadana! A Sadana! Attenzione! Qua è una fanart! Gentili telespettatori Questa è un'opera d'arte Tu sei un artista vero Tu sei un genio Abbiamo qui di anni 14 Un fenomeno Bravo Hai vinto Controlla le mail Ah ma chi è? Divertiti The show must go Cambiatevi un segno Fermi tutti Fermi, se penso io E' il bagno sta dell'anno Attenzione Che schifo, mamma mia Sem fascia del mezzo E per cui Questo corpo qua che testa Ma scopaggio come dicevi Quella senso l'ho anch'io comunque Butto fascia di merda Boob sghera Boob sghera ce l'ho capito C'è stata uscita che non ce l'ho annuncio Noeli, vai Ce l'hai vinto C'ho il cazzo che fa più alla patente Nooo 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 Please Show de capezzo Now Box Le zinne Curo come vogliamo C'è stata uscita eh Eh Bless you Quasi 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 Fai a lui Che poi subito che scioglie Che lo faccio come il marattolo delle print Se lo giuro Le zinne Boob Le zinne Ok Le zinne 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 Così Nooo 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 Ma una bella troia Nooo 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 Hai vinto Oh Eeeeh Nooo Nooo Ma Cosa Quattro Cosa Quattro Ma Cosa Le palle Pippette Ma Diciassettami Cosa Cosa Quattro Prassettami Eeeeh Eeeeh Si Ci fa vedere il cazzo Ci fa vedere il cazzo Ci fa vedere il cazzo Nooo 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 Invece è una rodaggia Nooo Ma questa è Ma queste faccende Per me Bio fai vedere il tuo Senti Bio fai vedere il bici Voi vedere il cazzo A mezzo al campo Cazzo sei terminato Oh Salah O'Connor Niente possibile Viva o morta Viva o morta Viva o morta Viva o morta Vai Bio Vai vai No ma che schi Io tolmi Io tolmi Io tolmi Io tolmi Sei a me che di te e poi amò Sei a me che di te Tympo che amò Sei a me che di te E poi Mi che ho parlato Io tolmi Io tolmi Mamma mia! Mamma mia! Eh, ma che cazzo? Ha nominato Nudo! Eeeeh! Baffanculo! Nubia comanda! Bravo! Hai vinto! Eh, hai vinto! Hai vinto! Hai vinto! Ce l'ha deciso! Eeeeh! Ma vabbè! E vabbè! E vabbè! E vabbè! E io dobi! Ma non c'hai io dobi! Ciccio! Ciccio! Eeeeh! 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 Avellu! Avellu! Aleluia! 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 Oh! Nooo! Andiamo via così, guarda! Eeeeh! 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 Date il supporto più che mo' viene! Torni dietro! Torni dietro! Torni dietro! Torni dietro! Torni dietro! Eh Marco! Dai, fermetelo sicuro! Marco! Non c'avevo rire! Lex eppure, non dici più niente! Allora, appare un f*****! Allora, adesso dobbiamo cercare! Tette, barra... Giotto! Eeeeh! Giotto! Ma no! Ma cosa trovi? Quello è a sinistra, so prossissimo! La brigliere di Giotto! Oh bravo! Tette, capezzolo! Tette, tette! Ma non c'è! Si! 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 Come si! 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 Show the capezzolo! Si! Show the box! Your box! For my friends, your box! Facci... Te! Si! Te! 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 Oh! Zit! Zit! Dai! Hai! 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 Si! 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 Ti chiamo il cazzo! Ok! One time to show one capezzo! Box please! Your box! Box! Please! Sto stacchendo voi lei! Please! E li lasciate il cazzo! No! No! Esatto! Dai dai dai! Il mio amico qui non durerà fino a domani se... No! Amore per Cicci! Amore per Cicci! Eccolo! Sto qua! We have the Cicci! Cicci! Ok! Cicci! Cicci! Eccolo! Grazie! Grazie! Ok! Ti voglio bene! 22 maggiorelli! Ti voglio benissimo! Ti voglio benissimo! Ti voglio bene! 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 Sì! Eccolo! Morirai presto! Morirai presto! Sì! Però sopra un mappi fatto! Ciao! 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 Reggiseno! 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 No! Me la fonte! Pepe! Mi hanno portato un tappo! Mere di chi mi ha dato! Eh, già so quello! E' lui! Ma è il piede! Ma è il piede! Ma è il piede! Ma è il piede! Ma è il piede?